Lei per me è un tesoro prezioso. È il dono più bello che esista. Senza di lei la mia vita non avrebbe alcun senso. Io non voglio perderla. Sono disposto a perdere tutto, tranne lei. Molti dicono che non vale più nulla. Dicono che cosa da vecchia ormai è passata di moda. Sono consapevole che per difenderla sarò derisa. Ma non la lascerò mai. Non la lascerò mai. Non la lascerò mai. Non la lascerò mai. Per me il tesoro più prezioso è la fede cattolica. La fede cattolica è la mia unica guida. Amo la fede perché amo Dio. Anche se alcuni vogliono eliminare Dio, io lo difenderò. Io lo difenderò. Io lo difenderò. Comporta sacrifici, ma lo difenderò. Sono disposta ad impegnarmi affinché Dio sia presente nella società. Se tu sei un giovane cattolico, noi siamo con te. Non sei da solo. Difendi anche tu la fede cattolica con noi.